2, 2, 3, 2, 1 Ahi! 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 Bagnatevi! Bagnatevi! Dove lo metti poi? Dove? Il video dove va dopo? Lo metti da qualche parte? Della società, sì. Sì. Che società? Acqua e terra. Ah, ok. Quindi magari sotto l'arbitro mi fai passare? Sì. Magari lasciami un biglietto, un'email... No, no, ma se avete il canale YouTube vado a vederlo. Se ti mi lasci un'email te lo indico. Va bene. Ok, grazie. Dai ragazzi! Crizi! Oh, stai qui! Dai! Placca! Bravo! Placca! Bravo! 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 La palla! Locate! Su, metà! Su! Qui! Porta! Più! Bravo! Placca! Giù, giù! Bravo! Dai! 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 Bravo! Attenti! La palla! La palla! La palla! La palla! La palla! La palla! Già! Già! Sostendiamo Davide! Bravi! Spicci! Bravi! Bravi! Sostendiamo Davide! Sostendiamo Davide! Bravi! Dai ragazzi! Dai ragazzi! Dai! Dai! Sostendiamo! La palla! La palla! La palla! La palla! Occhio! Occhio ragazzi! Brava Lollo! Così su! Dai ragazzi! Dai ragazzi! Dai ragazzi! Dai ragazzi! Dai ragazzi! Dai ragazzi! Sostendiamo! alle gambe! Dai ragazzi! Sostendiamo! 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 Gio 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 bravo la palla prendete la palla bravi ragazzi attenti la palla stai a qui è la franza bravo Davide bravo bravi 10 10 subito subito blanca dai sotto blanca dai bravo così bravi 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 4 minuti e venti 4 minuti e venti dai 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 la palla la palla bravo Radu bravo bravo bravi bravi subito avanti sali bravo andrea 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 puoi togli il suono della mia amme che gridano per favore tocca side vai dai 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 bravi, bravi si difendono bene bravi, bravi perlomeno sì dai ecco, dai dai ecco, dai è uscita la palla bravi giù, puttalo giù dai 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 prendilo prendilo la palla prendilo bravi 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 Grazie. Dai, acqui, non mollate! Dai, ragazzi! Grazie! Dai, ragazzi! Dai, acqui, non mollate! Dai! Salite! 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 Dai, acqui, sotto! La palla! Dai, acqui, dai, dai! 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 Adesso, don't go! Ancora, qui, qui, di qua! la palla bravo perderemo tempo anche io dai veloci passala vai bravo bravo sostegno non capisce niente avanti fine sarebbe 10-30 è l'ultima azione è brutta la palla vai Davide bravo Davide non ti preoccupare sostegno sostegno aiutatelo bravo dai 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 c'è l'ho anch'io dai è uscita dai placca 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 bravo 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 Dai dai fuori! No ragazzi! A l'amore dei sugli altri! Grazie! Rezionati! Dicendo! Grazie. Grazie.